...il collagio, ma forse voi me li conoscete, era un gruppo di ricchioni dalla Sardegna a cui io faccio sempre molto riferimento, molto bello. Ah, canzoni che cantavano erano... Primavera d'agosto io non ti conosco Primavera d'aprile mi fiera di soffrire Sono quasi due mesi che non lo facevo Ho bisogno di ero Per il mio piccolo cuore Bravissimo, bravissimo Ah, Nicolage, Nicolage Già, Già, Già Dopo i già vissi, Nicolage